Stai zitto, traditore, stai zitto. Ah, mi licenziate così, su due piedi, eh? Ma non me ne vado. Io non me ne vado. Ma come sarebbe? Non te ne vai. Come sarebbe? Te ne vai e te ne vai anche subito. Sì, provate, ma mi dovete dare la carolina. Ho capito, ma bisogna usare dei mezzi persuasivi con te. Pulcinella. Giorna gli imbottiti i panini illustrati. Finiscila una buona volta di scherzare. Vai in cucina, dietro l'uscio c'è un grosso randello, prendilo e portalo qua. Ma dimmi una cosa, che cos'è questo cuscio e pirandello? Un grosso bastone dietro la porta, portalo qua, vai. Parli in italiano, tu parli cianfrese. Vai, vai. Vado subito. Mi avete mandato a cucinare a prendere il bastone. Ma me cucinano non fa paura, avete mica cucinato, non mi fa paura. Vedremo, vedremo. Eccomi, venire, eccomi con lo stappone. Bravo, Pulcinella. Calza via Peppino! Va bene, Peppino, fammi piacere battere su. Non vuol ti dare una botta in testa, dai, su. Pulcinella, guarda, per l'amicizia che ci lega, eh? Finiscila, non farmi arrabbiare. Pulcinella, non ho sentito ancora il rumore. Ma vuoi sentire il rumore? Sì. No, prendi! Ah! Oh, che fai il rumore? Lo fai sentire in testa a me! Per farti sentire anche il sapone! Pulcinella, finisci in avanti, suona, suona, che l'insalto è già suono, suona! Per me, violino, cigana, po' po'! Finiscila! Oh, avanti, su, Madonna! Beh, basta, Peppino, te ne vai? No, non me ne vado! Ecco, no! Ah, mamma mia! È inutile, sa, è inutile, fa il prepotente, fa pure il bruto, ma di qua non me ne vado! Te ne vai, Peppino? Non me ne vado! Te ne vai? No! Ah, no! Ecco, no! Ah, mamma mia! È inutile, sopporto il dolore, ma di qua non mi muovo! No, ragazzi, qua il dolore lo sto sopportando io, Pulcinella, e suonagliele di santa ragione, Madonna mia! Da prendi, e vivo, aiuto!